Benvenuti in Valutazione Formativa e Apprendimento dei Percorsi Duali, un podcast che fa parte del percorso di formazione rivolto ai tutor aziendali e scolastici, coinvolti nell'apprendistato duale e realizzato nell'ambito del progetto Erasmus Plus Future Skill for Trainers. In questo primo episodio introdurremo il tema della valutazione dei processi di apprendimento nei percorsi duali, per comprendere un concetto fondamentale dei percorsi duali, che è quello di triangolazione tra gli attori coinvolti e l'influenza che questi attori hanno sugli atteggiamenti, con i loro atteggiamenti, e sugli atteggiamenti e sugli esiti dei percorsi duali con gli apprendisti. Vi introduco Alessio Moro e Alessandro Chiorri. Lavorano entrambi nell'istruzione e nella formazione professionale, con molti anni di esperienza dei percorsi duali, nei rapporti con le aziende e tante altre cose interessanti. Volete dire qualcosa del vostro... Tanto buonasera. Prego. Buongiorno, in base a quando sentiranno questo podcast. Buonasera, buonasera a tutti. Prego. Vi lascio la parola ad Alessandro, che ha più esperienza di me, e poi mi presento io. Bene, prego. Io lavoro nella istruzione e formazione professionale da 30 anni circa, e quindi ho abbracciato in Italia il sistema duale fin dalla sua introduzione nel sistema ordinamentale. Quindi in questo senso ci siamo un po' cresciuti insieme col sistema duale, e non è oggi quello che era all'inizio. Grandi difficoltà da parte dell'amministrazione pubblica a gestire in certi contesti territoriali questo sistema, però ci siamo cresciuti dentro con notevoli vantaggi per i ragazzi e per la costruzione del loro futuro, quindi ci piace parlarne, insomma, ecco. Bene, grazie Alessandro. In questo momento, diciamo, tu sei a capo di un'organizzazione, ti occupi di io sono il di istruzione e formazione professionale? Sì, io sono il direttore generale di un'associazione che è l'Associazione di Formazione Professionale dei Salesiani, che a sua volta poi è organizzata in Italia in delegazioni regionali. Io mi occupo della delegazione regionale del Lazio. Nel Lazio abbiamo 3 centri, fatalmente tutti a Roma. Si chiama CNOSFAP Regione Lazio, ma in realtà i 3 centri sono tutti sulla città di Roma. Sì. Okay. Abbiamo circa 1200 ragazzi dell'istruzione e formazione professionali, tutti verticalizzati sul 4º anno, che è la nostra sola esperienza duale, avendo noi scelto, è una scelta, di non fare triennali in sistema duale, ma di fare solo il 4º anno in sistema duale. È una scelta che viene dall'esperienza passata con i triennali, quindi questa è un po' la struttura. Ci hai dato già tanti spunti, a me sono venute già 1000 curiosità, ma insomma distribuiamo bene il nostro tempo insieme. Alessio, che dici? Intanto sono proprio contento di trovarmi a parlare qui con voi di sistema duale, di formazione professionale. Ho un'esperienza minore rispetto a quella del direttore generale, naturalmente. Io sono un pedagogista che lavora in uno di questi centri, in particolare nel centro di formazione professionale del P11, e sono il coordinatore e formatore, quindi faccio anche ore di lezione, e insieme con i miei colleghi gestiamo in questo momento circa 250 allievi nei settori della grafica, del benessere estetica e dell'informatica. Alcuni di loro poi si occupano direttamente della gestione degli stage che io supervisiono, e penso che questa esperienza degli stage possa dire molto anche nei confronti di tutta una riflessione tra scuola e mondo del lavoro. La portiamo avanti da molti più anni rispetto a tutte le varie soluzioni di PCTO che a un certo punto la scuola ha dovuto mettere in campo per cercare di avvicinare questi due mondi, e quindi possiamo dire qualcosa a riguardo? Assolutamente sì. Bene, allora insomma, vi ringrazio anche per queste parole e la valutazione positiva che date a questa opportunità di stare insieme e discutere di percorsi duali. Allora, iniziamo proprio sul tema del sistema duale, dei percorsi duali. Sistema o percorsi? Cioè la domanda è, a livello nazionale, a livello locale,
abbiamo un sistema stabilizzato o abbiamo tante esperienze? Sì. Prego, Alessandro. Rispondo io per Alessio, diciamo. Allora, di per sé già l'organizzazione della formazione professionale italiana è regionalizzata, quindi parlare di sistema è già un po' complesso, È già diciamo. ambizioso, diciamo È così. molto ambizioso. Esistono delle esperienze legislative che puntano, diciamo, a costruire un sistema, ma la regionalizzazione fatalmente ne costituisce una frammentazione. Quindi il sistema duale, che è un sistema, cioè è stato recepito come sistema, poi è stato, come spesso succede in ciò che è regionalizzato in Italia, frammentato in esperienze diverse. E è chiaro che anche il territorio, i distretti produttivi e non, fanno la differenza in questo, non favorendo la nascita concreta di un sistema. Quindi i percorsi duali forse è più corretto in questo modo. Percorsi duali è più corretto. Una domanda a entrambi sempre su questo tema. Appunto, visto che diciamo è ambizioso parlare di sistema ed è più corretto parlare di percorsi, come definireste voi il percorso duale e perché è così importante, centrale invece in tutto il percorso formativo di un allievo, di un apprendista? Perché diciamo noi vogliamo dare importanza e rilevanza a questa esperienza di apprendimento al lavoro? Prego. Allora, dal punto di vista del percorso, il percorso per noi ci sembra importante per due motivi fondamentali. Intanto è un'esperienza propria del lavoro e non è un'esperienza di lavoro. Gli allievi che affrontano un quarto anno in sistema duale, e per noi tanti di loro sono anche in apprendistato in quel tipo di esperienza, passano da un'esperienza di scuola-lavoro, diciamo, e quindi di trasferimento di ciò che si fa a scuola in un laboratorio, a farlo sostanzialmente in un laboratorio, a fare proprio esperienza del lavoro. Secondo, perché noi la rappresentiamo come forse l'unica vera politica attiva del lavoro funzionante in questo momento, almeno per quanto ci riguarda dal punto di vista regionale, l'unica vera politica attiva del lavoro e che è in grado di rappresentare una forma di futuro concreta per i nostri ragazzi. Ci sarebbe da introdurre tutto il percorso che fanno, perché per noi quello è l'apice di una verticalità formativa che dà ai ragazzi una dignità al lavoro molto più ampia di quello che non faceva prima la semplice qualifica professionale. Quindi per noi il percorso duale rappresenta questo, è una grande opportunità per i ragazzi da questo punto di vista, rispetto a queste due sfaccettature, diciamo. Ok, non so se Alessio vuole aggiungere. Alessandro è sempre molto puntuale, per cui c'è poco da aggiungere, e quello che ci piace raccontare, che è quello che raccontiamo ai nostri ragazzi e alle famiglie quando si avvicinano in un nostro centro di formazione professionale, è che si fa parte di una comunità professionale, per cui una ragazza che dalla terza media entra nei nostri percorsi di istruzione e formazione entra a far parte di una comunità che ha un linguaggio, che ha delle scelte di campo, che ha una modalità di approcciare al lavoro che è diversa in base al settore professionale. È chiaro che il centro di formazione professionale può fare molto per veicolare questa formazione sul campo, ma non può essere da solo nel farlo. Per cui l'avvicinamento di un'azienda e l'inserimento dell'allievo o dell'allieva in un'azienda garantisce un reale approccio con quella comunità professionale, di cui si imparano quei termini tecnici tipici, di cui si imparano quelle soluzioni furbe da riproporre poi in laboratorio dopo l'esperienza. Si fa parte, e questo corrobora poi l'orientamento, lo rinforza oppure lo sostiene nel dire questa non è la mia strada. E questo è un servizio che un tutor aziendale che in questo momento ci ascolta, è un servizio che fa alla comunità tutta. Quindi si prende sicuramente il peso di questa esperienza, però anche l'onore, ecco, oneri e onore, insomma, di un servizio comunitario che si fa a un ragazzo in formazione. Allora, vediamo se ho capito bene. Possiamo dire che, ascoltando la vostra riflessione, che ci sono tre elementi che caratterizzano un percorso duale. È un apice di un percorso, se ho capito bene,
è un'esperienza in senso stretto di lavoro, cioè avvicina i ragazzi e rende quasi prossimale, vicina, prossimale l'esperienza di scuola con l'esperienza di lavoro, quindi con l'esperienza di formazione e l'esperienza di lavoro. E questa cosa, diciamo, molto interessante, a me era sfuggita, può essere orientativo rispetto alle scelte. Questa strada non fa per me, ho un ripensamento di me. Voglio allargare un po' il discorso con, diciamo, un secondo punto che vi propongo sempre su questo tema. Ma diciamo, questi possono essere elementi chiave per un duale che funziona in termini di apprendimento e crescita personale, scusate, o ve ne sono altri, ne dobbiamo ricercare altri nella vostra esperienza? Ne avete visti altri a più livelli, Alessandro, Alessio, a livello di governo, amministrazione, procedure locali, rapporto con le aziende, eccetera, eccetera, perché diciamo, questi tre elementi chiavi sono molto legati alla formazione della persona, quindi hanno una caratteristica fortemente pedagogica, sono tre elementi fortemente formativi. Ma io penso che ci siano anche elementi molto più concreti, operativi, di governo, di amministrazione, di accordo con le aziende. Qual è il vostro punto di vista su questo? Quindi quali sono gli elementi chiavi per un duale che funziona? Dal punto di vista complessivo, l'elemento che diciamo è fuori come insieme dall'insieme pedagogico, ma che è altrettanto importante, è un coinvolgimento delle aziende in un modo molto diverso da quello attraverso il quale si coinvolgono le aziende nel secondo e nel terzo anno, cioè nel percorso diciamo più professionale, più base della formazione professionale. Le aziende partecipano alla programmazione del percorso del ragazzo, se si vuole arrivare al quarto anno con una visione chiara della posizione di quel ragazzo o di quella ragazza all'interno dell'azienda. Questo significa un coinvolgimento delle aziende che non è più un mutuo soccorso agli enti di formazione professionale per coprire le ore di stage. Okay. Le aziende diventano partecipi della programmazione della vita professionale di quel ragazzo e degli obiettivi che quel ragazzo si è prefissato, arrivando a un grado di puntualità e di approfondimento rispetto al suo percorso professionale molto più ampio. Non è più un operatore generico di un settore professionale, ma è un ragazzo che potrà puntare ad esercitare la sua professione in maniera già compiuta e matura nel quarto anno duale in un determinato sottosettore tecnologico di quel settore professionale. Questo coinvolge le aziende in un modo incredibile. Per noi il vero cambio di registro, soprattutto nei rapporti con le aziende, è di questo tipo qua. Chiaramente questo, che secondo noi insomma è fondamentale, senza le aziende il sistema duale non esisterebbe, quindi immagino che banalmente le aziende sono evidentemente necessarie. E quello che manca in questo momento, soprattutto dalle nostre parti, come elemento chiave per il successo di questo percorso, che già di per sé è abbastanza, almeno nella nostra esperienza, abbastanza fruttuoso, è un accompagnamento, diciamo, generale, che non riguarda noi, ma che riguarda un po' il sistema nella sua costruzione, sia nazionale sia regionale, proprio delle figure presenti in azienda. Le aziende sono un po' abbandonate a parlare con noi sostanzialmente, però poi la formazione di alcune figure, il sostegno alle aziende per le figure necessarie a supportare questo tipo di percorso, in realtà ancora è un po' latitante nel sistema duale italiano. Ora penso al tutor, ma non solo, che c'è tutta una questione, diciamo, amministrativa, burocratica, che per esempio nei primissimi anni ci ha impedito di fatto di cogliere l'opportunità dell'apprendistato, perché i consulenti del lavoro erano completamente assenti in quel momento. Se ho capito bene, tu dici è fondamentale la coprogettazione e la copartecipazione delle aziende al percorso. Se non c'è quella, la verticalità è sulla carta, nel senso che i ragazzi banalmente vanno dal primo al quarto, ma diventa un primo quarto orizzontale, non verticale. E diciamo questo apice che si tocca sarebbe ben sostenuto se ci fossero delle figure ad hoc che accompagnano gli apprendisti nel percorso. Assolutamente. Quindi questo, diciamo, andrebbe a completare quei due elementi di governo che si aggiungono ai tre elementi formativi di cui prima. Non so se Alessio, diciamo, vuole anche in questo caso condividere, avere una visione alternativa o... No, alternativa assolutamente no, mi trovo sempre in linea con le letture sistemiche che propone
proponiamo, quindi che propone Alessandro. Di sicuro è chiaro che un'azienda che in questo momento raccoglie la sfida di accogliere uno stagista si trova in un momento di grande complessità. Questa complessità è dettata sicuramente da un mondo lavorativo che è cambiato, e molti dei miei colleghi che insegnano al laboratorio continuano a riproporre il tema di rubate con gli occhi. Ecco, questo rubate con gli occhi, che non è da buttare via, chiaramente è un tema un po' complesso su un mondo lavorativo in continua evoluzione, con dei lavori che adesso esistono e che tra 10 anni non esisteranno più o saranno completamente cambiati. Per cui ti insegno questa cosa in questo momento verso un adolescente che vive tantissimo tempo online e non nell'offline. Chiaramente diventa complesso, è una sfida ricca. Questo è il tempo che noi abbiamo da vivere, per cui bando ai pessimismi, però con del realismo. Non è un tema facile, per cui in questo momento più che imparare questa cosa si imparano dei principi. Allora io mi rendo conto che il principio lavorativo riesco poi a tradurlo nelle diverse situazioni, e la procedura forse non è più di questo tempo. E le altre questioni che sicuramente diventano chiave dentro la questione poi del percorso che l'azienda fa insieme col ragazzo è anche come l'adolescente in questo momento si rapporta e vive il mondo degli adulti. Questo non è un tema secondario per niente nella questione. Sì, perché comunque o figure in scuola o figure in azienda comunque sono il contatto diretto che ha con adulti che hanno responsabilità. Essere adulti significa assumere ruoli di responsabilità ed essere coerenti rispetto a questi, quindi c'è un grande, diciamo, tema di formazione molto importante che hai toccato proprio su questo. Allora, spostiamoci invece sul tema della triangolazione, no? E volete introdurci proprio il tema nei suoi aspetti essenziali? Quando, diciamo, noi preparavamo questo primo episodio, io mi sono molto incuriosito di questo tema, di come l'avete introdotto, e ho capito che insomma per voi è molto importante. E quindi introduceteci gli aspetti io prego. Provo ad essere chiaro su un principio per il quale non basterebbe un podcast di forse di 4-5 ore per andare a fondo sulla questione da tanti punti di vista, e cercherò, oltre ad essere chiaro, anche di essere poi pragmatico nelle questioni, molto pratico, perché adesso va un po' di moda parlare di persone competenti. E questo fatto che vada di moda parlare di persone competenti non è un caso, no? Nel senso che politiche internazionali parlano di competenza ormai da più di 30 anni, e quindi in qualche modo il mondo del lavoro e il mondo dell'istruzione si sono ancorati a questo tema, che è un tema complesso, è un concetto, già solo il concetto in sé è complesso, che però va trattato anche da altri punti di vista, e sicuramente questo podcast lo farà, ritornerà molto su questo tema della competenza legato al mondo del lavoro. E mi piace qui anticipare che non possiamo parlare di competenza senza parlare di una persona competente. Questo è un primo passaggio fondamentale. La competenza non esiste di per sé, al contrario della procedura. La procedura di per sé esiste, la competenza no, ha bisogno che ci sia una persona che in qualche modo la interpreti, la fa sua, cose che sa fare, modalità di collaborazione da attivare, altre risorse. Questo grado di creatività è legato alla persona che lavora. Quindi il pittore che dipinge, io immagino sempre, quando magari provo a spiegare anche un po' questo ai ragazzi, ai colleghi, il pittore che dipinge è vero che sa usare una tecnica, ma l'ha fatta sua, ci mette la sua vita dentro, e quindi il pittore è realmente competente in quel momento lì.
Poi, tra l'altro, per questo a me non spaventa molto l'intelligenza artificiale, perché questo grado di personalizzazione non è raggiungibile da alcun algoritmo, però non vorrei uscire fuori tema, per cui la butto un po' lì e magari Alessandro non è dello stesso avviso, essendo lui più vicino all'algoritmo che ad altri temi, per sua formazione personale. Alessandro, dal tuo punto di vista, grazie Alessio, gli aspetti essenziali di questo concetto di triangolazione, che credo che a me fa pensare a più attori che convergono verso, insomma, la formazione di una persona competente, di un lavoratore competente. Prego, Alessandro. Sì, l'abbiamo introdotto un po' nei punti precedenti, nel senso che un percorso di questo tipo qua non può vedere all'opera il solo centro di formazione professionale, Ok. così come non può vedere all'opera la sola azienda, Mhm. così non può vedere all'opera i soli fruitori del lavoro di quell'azienda, del prodotto di quell'azienda. Quindi la triangolazione vede in moto, diciamo, relativo tutte queste dimensioni. Mhm. È molto interessante quello che tu dici, perché diciamo la tua risposta proprio introduce, e adesso magari proviamo a essere un po' più schematici, quali sono gli attori principali coinvolti nella triangolazione.